Infelicità, insofferenza, rabbia, rimpianto, incredulità, nostalgia nei confronti di un passato meraviglioso e triste che si è insinuato nell'anima e nel corpo sino nelle ossa. Tutto questo si respira nel nuovo incredibile film di Alex de la Iglesia. Ballata dell'odio e dell'amore è un gioiello accecante e ammaliante, un carosello triste insieme grottesco di immagini e sentimenti, una fiaba dal sapore agrodolce, ambientata nella Spagna degli anni 70 durante gli ultimi giorni del regime franchista. Nel 1937 il paese è in piena guerra civile e i miliziani girano per il paese cercando di reclutare quanti più uomini possibili per fronteggiare i repubblicani. Dopo aver fatto irruzione in un circo pieno di bambini durante lo spettacolo dei clown, i miliziani catturano a forza l'uomo vestito da pagliaccio allegro e lo costringono a combattere con il costume di scena indosso un machete in mano. Dopo aver massacrato da solo un intero plotone di soldati, l'uomo viene arrestato sotto gli occhi del figlioletto e condotto ai lavori forzati, dove verrà barbaramente ucciso dagli uomini di Franco. La storia si sposta nel 1973, quando dopo un'infanzia triste e un'adolescenza da emarginato, Javier, figlio del pagliaccio allegro, decide di seguire le orme del padre e di diventare un clown. Assunto da una piccola compagnia circense di Madrid, il corpulento ragazzo si innamora della donna sbagliata, la splendida trapezista Natalia, compagna sottomessa e maltrattata del suo datore di lavoro, il pagliaccio allegro Sergio. Tra i due inizia una rivalità professionale e amorosa che li condurrà a breve in una guerra all'ultimo sangue. Cineasta originale e sofisticato, de la Iglesia costruisce il suo film più bello sulle ceneri del suo passato e di 40 anni di storia spagnola. Divertente e appassionato, Ballata dell'odio e dell'amore è un freak show folle e grottesco che rimarrà nella storia del cinema spagnolo.